buona notte pepe e milly pepe e milly sono in salotto è sera e milly è molto stanca andiamo a dormire dice pepe sì dobbiamo alzarci presto domani risponde milly mettiamo prima a posto i giocattoli dice pepe milly mette a posto i pupazzi e pepe i mattoncini colorati milly ha sete e beve un bicchiere di latte pepe invece beve una tazza di tè poi pepe si lava milly intanto corre a fare la pipì è ora di lavarsi i denti su e giù avanti e indietro lavateli bene pepe e ora il pigiamino e poi sotto le coperte buonanotte pepe buonanotte milly sogni d'oro e non dimenticate di spegnere la luce e finito